Michele ci racconta. Voler bene e volersi bene sono due cose distinte. Si può voler bene a se stessi e non agli altri. E questa è una forma di egoismo. Come si può trascurare se stessi e voler bene comunque agli altri? Nella mia esperienza personale, io ho voluto e voglio bene ai miei cari, anche se mi rendo conto di aver voluto bene alla mia ex moglie nel modo sbagliato. Infatti usavo alcol e questo faceva sì che la nostra relazione fosse in qualche modo inquinata. Voglio bene alle mie figlie, anche se non so se sono ricambiato, ma il mio è comunque un bene incondizionato. Penso di non essermi voluto bene abbastanza. Credo di aver utilizzato l'alcol a causa della mia poca autostima. Per esempio, prima di una telefonata o di un appuntamento importante, e di essermi messo una maschera per lunghi periodi, perdendo così l'autenticità del rapporto con me stesso. Questa maschera era dovuta all'alcol e faceva sì che anche le relazioni con gli altri fossero travisate, non autentiche. Questo perché quando si beve non si è in grado di cogliere lo stato d'animo né dell'altro né di se stessi. Purtroppo io ho voluto bene all'alcol fino al punto di berlo di nascosto e tante volte l'ho messo in primo piano nella mia vita. Ricordo che quando ero in vacanza con i miei, siccome ero più controllato e non potevo bere quanto volevo, ero più nervoso e irrequieto. Per me l'alcol era più importante della vacanza e di tutto il resto, compresi i miei affetti. L'alcol era la mia priorità. Oggi ho capito che si può imparare a volersi bene e a voler bene, e questo l'ho imparato qui in comunità. Ora mi sento nella sobrietà e finalmente capace di voler bene nel vero senso della parola e forse anche di voler più bene a me stesso.